Ragazzi, oggi vi provo a cantare una canzone, ok? Provo a giurare anche la canzone, perciò andremo a cercare una canzone su YouTube. Ho già provato due o tre volte prima a cantarla, vedremo se sono migliorato un po'. Allora. Allora, una canzone, ok? Questa qua, la prima. Adesso è già il testo, perciò devo stare attendo. Non si nomina Bruno. Non si nomina Bruno. No, no, no. No, no, no. Non si nomina Bruno. Non si nomina Bruno. Ma... Era un bel giorno. Era un bel giorno. Siamo a scusarmi e non c'erano. No, no. Non c'è bene. Ma non stai. Non si nomina Bruno. Non mi mando un po'. No, no. Raccontala tutto. Allora dai. Mi schiaccia mi vita lo so. Se sembra piavere. Che aveva in testa. Un ciclo di stupio in me. Ombrello nella tempesta. Un matrimonio incredibile Allegria ma tutta via Non si nomina Bruno, no, no, no Non si nomina Bruno Tanto tempo fa ho iniziato ad agitarmi Il suo buon funchiare mi portava a preoccuparmi Allo stesso suono della sabbia Che va via Quel talento è un fortanino enorme Sua profezione compresa i miei rinformi La famiglia non capisce e non sa cosa sia Tu sai cosa sia Tu vive insieme ai ragazzi Lo saprai quando fai il tuo nome Tardi ormai sa quel che sognavo Ride quando ne amo Non si nomina Bruno No, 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 no Non si nomina Bruno E dovemo? Il tuo pesce non fra mi disse Le droghe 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 Ma tu hai detto Non so Le droghe Il tuo nome Più forte ciò che ami e sogni lo avrai Oggi Mariano è qui con te Se ammi che avrei amato un uomo Ma non ricambiata per colpa di un'altra Lo sento ancora di stare Se vuoi dire altro non sai come fosse qui Bruno, se ripenso, Bruno Che accade se fai un minuto Sì, e mi ciò che non so se è Bruno Se avvera il tuo amore arrivavolo Più che c'era Che avrei giù, che avrei giù Non si avrai quando c'è un uomo Ma non c'è vera, non c'è vera Perché è tutto il potere più forte In giù, raccontate tua nozione Così e ce vieni i belli Che so www.mariano.net Che la terra non c'è vera Qui io te laужa dell'ho norma Voi con le naturaleラ C'è vera che la terra è Ah, io mi credo eā La terra non c'è vera Ai che ho dormito Non ciò che vabbiamo Con te amo ciao